I gravi scandali nella Chiesa non offuscano la luce del Natale, lo ha detto il Papa incontrando questa mattina la Curia romana. La forza di ogni istituzione, ha detto, sta nel sapersi continuamente rinnovare. Inaugurata la passerella di San Giuseppe a Carasco, dopo oltre 5 anni dal crollo della vecchia struttura, di nuovo collegate Rivarola e Graveglia. A tagliare il nastro la centenaria Lina Panesi. Il progetto per gli impianti di innevamento artificiale questa sera in Consiglio Comunale a Santo Stefano d'Aveto. Intanto, grazie alla prima neve di stagione, domani apre la pista baby e il campo scuola. Come San Giuseppe, silenzioso custode della vita di Gesù, il servizio di Anfas per i più fragili è sempre più prezioso e affidabile. Per mille difficoltà si è rinnovata la tradizione dello scambio di auguri natalizi. Attivato a Lavagna il nuovo servizio di raccolta degli oli alimentari esausti. 5 le postazioni attive nei diversi quartieri della città. Sarà garantito dalla Ecoservizi SRL. Buonasera ai telespettatori di Tigulli Oggi. Ci sono gravi scandali nella Chiesa, ma la luce è più forte delle tenebre. Lo ha detto Francesco questa mattina incontrando i cardinali della Curia romana per il tradizionale scambio degli auguri natalizi. Francesco ha ricordato le tante afflizioni che vive la Chiesa e si è soffermato in particolare sullo scandalo degli abusi contro i minori, ma ha richiamato anche la testimonianza di tanti martiri e dei nuovi santi e ha ricordato in conclusione che la luce è più forte delle tenebre e che ogni caduta può essere un'occasione di purificazione. Vediamo il servizio. Nessun peccato sarà mai più grande della misericordia di Dio. Lo ha ricordato il Papa nel suo discorso ai cardinali della Curia romana ricevuti in udienza in prossimità delle festività natalizie. La logica divina, ha aggiunto, non si ferma dinanzi al male, ma lo trasforma radicalmente e gradualmente in bene. Di qui un lungo affondo. La barca della Chiesa quest'anno ha vissuto momenti difficili, ha detto Francesco, aggiungendo che in questo contesto tanti si sono sentiti perduti, altri l'hanno abbandonata, altri ne hanno aumentato le ferite, altri ancora non nascondono la loro soddisfazione nel vederla scossa. Moltissimi però continuano ad aggrapparsi con la certezza che le porte degli inferi non prevarranno contro di essa. La Chiesa vive dunque affrontando il peccato interno, gli stessi consacrati che si comportano come padroni e non come beneficiari della salvezza, il dolore del mondo, la morte nelle migrazioni, le torture, la fame, l'ingiustizia e il male contro di sé nelle persecuzioni. E l'esempio eroico dei martiri e dei buoni samaritani non fa scordare la controtestimonianza e gli scandali di alcuni figli e ministri della Chiesa. Su questo il Papa si è soffermato a lungo, descrivendo la storia degli abusi commessi dal re Davide e commentando: anche oggi ci sono uomini consacrati che abusano dei deboli, ministri che lacerano il corpo della Chiesa, tradiscono Dio, i suoi comandamenti, la propria vocazione, la Chiesa, il popolo di Dio e la fiducia dei piccoli e dei loro familiari. Dinanzi a questi abomini, ha spiegato, la Chiesa non si risparmierà nel compiere tutto il necessario per consegnare alla giustizia chiunque abbia commesso tali delitti. Una menzione in particolare è stata dedicata alla stampa internazionale che, ha detto il Papa, va ringraziata per aver portato alla luce i casi di abusi. Ma tutti i peccati commessi da alcuni figli della Chiesa non potranno mai oscurare la bellezza del suo volto, ha aggiunto il Papa, ricordando che il Natale dà la certezza che la vera forza della Chiesa sta nello Spirito Santo che la guida e la protegge, trasformando i peccati in occasioni di perdono, le cadute in occasioni di rinnovamento, il male in occasione di purificazione e vittoria. Fra le gioie dell'anno che sta per concludersi, il Papa ha ricordato il Sinodo sui giovani, i passi compiuti nella riforma della Curia, i nuovi beati e santi, la santità della porta accanto, i fedeli che ricevendo il battesimo rinnovano la giovinezza della Chiesa, la testimonianza delle famiglie, dei genitori, dei giovani che scelgono la vita consacrata e il sacerdozio, dei consacrati che vivono la loro vocazione in fedeltà e di numerosi parroci che offrono ogni giorno il buon esempio al popolo di Dio. La forza di qualsiasi istituzione non risiede nell'essere composta da uomini perfetti, ha ribadito il Papa, ma nella sua volontà di purificarsi continuamente. Il Natale dona ogni anno la certezza che la luce di Dio continuerà a brillare nonostante la miseria umana, la certezza che la Chiesa uscirà dalle tribolazioni ancora più bella, purificata e splendida.
E il Papa questa mattina ha incontrato anche i dipendenti della Santa Sede del Governatorato per gli auguri di Natale in aula Paolo VI. A tutti ha rivolto un incitamento: siate santi per essere felici in carne e ossa con i vostri peccati, ma pronti a lasciarci contagiare dalla presenza di Gesù e gioiosi perché pieni della serenità di Cristo e capaci di trasmetterla agli altri. La sintesi nel servizio del Centro Televisivo Vaticano. Il mio augurio per questo Natale è essere santi per essere felici, perché la gioia, anche quella del Natale, è legata all'essere santi. Papa Francesco parla così ai dipendenti della Santa Sede dello Stato della Città del Vaticano, raccolti in tanti, anche con i loro familiari, in aula Paolo VI per ricevere i suoi auguri. E in questo suo sesto Natale da Vescovo di Roma rivela di aver conosciuto in questi anni diversi santi e sante che lavorano qui. Di solito sono persone che non appaiono, persone semplici, modeste, ma che fanno tanto bene nel lavoro e nei rapporti con gli altri. E sono persone gioiose, non perché ridono sempre, no, ma perché hanno dentro una grande serenità e sanno trasmetterla agli altri. E da dove viene quella serenità? Sempre da Lui, Gesù, il Dio con noi. E Lui la fonte della nostra gioia, sia personale, sia in famiglia, sia sul lavoro. Apriamo una pagina dedicata ai temi di carattere locale. Festa questa mattina a Carasco per l'inaugurazione della passerella ciclopedonale di San Giuseppe. Dopo oltre 5 anni dal crollo della storica struttura viene ripristinato il collegamento tra le frazioni di Rivarola e Graveglia. Presenti numerosi rappresentanti delle istituzioni locali e regionali e tante persone abitanti in zona. Tra questi la signora Lina Panesi che ha tagliato il nastro. Vediamo. È stata la signora Lina Panesi, 101 anni il prossimo marzo e che fino a pochi anni fa viveva in una delle case a pochi metri dalla vecchia passerella, a tagliare il nastro per l'inaugurazione del nuovo ponte pedonale che torna a collegare dopo 5 anni le frazioni di Rivarola e Graveglia a Carasco. Accompagnata dai familiari, la signora Lina si è unita alla festa, accolta tra gli applausi degli amministratori presenti. Ma a me qua è bicicletta, sì. Qua è macchina che posso passare. Sì, tranquilla. Ha una macchina che ha 4 ore che è spettacolo. Io piace le macchine. Tante le persone residenti delle due frazioni che hanno voluto partecipare al momento di festa per una struttura dalla storia travagliata che finalmente trova lieto fine. Siamo arrivati in fondo a quello che ci eravamo promessi 5 anni fa quando ci siamo candidati ad amministrare questo comune. È stato un lavoro lungo, difficile e complesso. Sì, difficile, lungo e complesso perché ci sono state tante anomalie non volute da noi, ma da terze persone che ci hanno stoppato in più di un'occasione, però noi siamo stati tosti e siamo arrivati a centrare l'obiettivo. L'intera opera è costata oltre 500.000 euro, 420.000 sono stati necessari per realizzare la struttura, 100.000 per le opere accessorie come lo spostamento della pila della vecchia passerella voluto dalla soprintendenza. Cofinanziata dalla Regione che ha messo a disposizione 360.000 euro, la struttura da oggi ripristina l'originario percorso della pista ciclabile diretta in Val Fontana Buona. La ciclovia, come molti possono aver visto a causa anche di questa interruzione di altre, c'è avuto un po' un degrado, quindi è stata un po' abbandonata. Ora questo è il momento per riprendere vigore e ridare agibilità e percorribilità alla ciclovia. È molto importante anche per noi, tanto più che sono ormai più di 20 anni che noi abbiamo lavorato sulla pista anche ciclabile e di conseguenza era importante anche dal punto di vista proprio turistico, ma ripeto anche proprio per la popolazione, per andare avanti e indietro da una parte all'altra. E dalla passerella di Carasco a quella di Portofino, la pedonale che collega Santa Margherita Ligure con la frazione di Paraggi, da domani sarà aperta a tutti. Il collegamento, realizzato dopo la mareggiata del 29 ottobre che ha causato il crollo della strada fra la Cervara e Paraggi, di fatto leva dall'isolamento la frazione San Margheritese, il borgo di Portofino. Installata a tempo di record dalla ditta Euroedile su indicazione di Regione Liguria e Città Metropolitano, la passerella in un primo tempo è stata aperta
aperta ai soli residenti di Paraggi e Portofino per ragioni di sicurezza. In quella zona infatti sono attivi diversi cantieri per il ripristino e la ricostruzione dei tratti della provinciale crollati. Nel periodo natalizio però verranno sospese le attività di cantiere e così i sindaci di Portofino e Santa Margherita Ligure, Matteo Viacava e Paolo Donadoni, hanno firmato una nuova ordinanza che dispone l'apertura a tutti 24 ore al giorno della passerella tra il 22 dicembre e il 6 gennaio del prossimo anno. Ci sarà comunque il personale della Portofino Mare a presidio e controllo degli ingressi. E anche il giorno il 25 dicembre, il giorno di Natale, verrà effettuato un servizio di navetta festivo sul percorso Rapallo Santa Margherita Ligure Portofino, una decisione di ATP che va incontro alle richieste delle amministrazioni locali e anche alla volontà di rilanciare il territorio colpito dalla mareggiata. La prima, la linea 7A, partirà dalla zona del casello autostradale di Rapallo, proseguendo su via Mameli fino alla stazione ferroviaria cittadina e per poi proseguire fino alla stazione ferroviaria di Santa Margherita Ligure. Da qui sarà a disposizione la seconda navetta per Portofino, la linea 82, spezzata dalla passerella pedonale appunto in località Cervara. E da sabato, domenica 23 e lunedì 24 i parcheggi gratuiti a Santa Margherita Ligure. Come l'anno scorso il Comune e Assobello, in accordo con Ascom, hanno disposto che il fine settimana a ridosso del Natale sarà a sosta gratuita su tutte le aree blu cittadine per tutte le autovetture. Nello specifico, durante questi giorni le aree a pagamento saranno a disco 4 ore, per consentire una maggiore rotazione. Il provvedimento è valido solo per le autovetture, sono esclusi gli altri mezzi come pullman e camper. E ci sono notizie positive per quanto riguarda i dati del lavoro. Andiamo sul nostro sito teleradiopace.com per leggere la notizia. In Liguria nei prossimi mesi sono previste 25.700 assunzioni. Lo ha detto il presidente della regione Giovanni Toti a margine del Consiglio regionale, analizzando i dati di Unioncamere Liguria relativi ai fabbisogni occupazionali delle imprese liguri nel periodo dicembre 2018-febbraio 2019. Questo dato è particolarmente significativo se affiancato a quello dell'aumento dell'occupazione nel terzo trimestre del 2018, che ha fatto registrare un più 1,8% da 608.000 unità a 619.000. Secondo i dati Unioncamere aumenta il fabbisogno occupazionale che segna un più 4,4% rispetto allo stesso periodo dello scorso anno. L'11% delle imprese liguri ha in previsione nuove assunzioni, il 78% sarà nel settore dei servizi, in particolare nel commercio e nel turismo, che prevede un aumento anche in questo caso dell'11%. E da oggi sono in vendita i calendari di Genova nel Cuore al costo di 7 euro. Il ricavato sarà devoluto per le emergenze provocate dal crollo del ponte Morandi. I 12 mesi dell'anno sono rappresentati dai luoghi più belli e caratteristici della città. I calendari sono in vendita nei punti yacht del comune di Genova, di via Garibaldi e del Porto Antico. Nel decennale di apertura degli impianti di risalita, Santo Stefano d'Aveto punta a completare la zona sci del Prato della Cipolla e del Monte Bue, a cavallo fra Liguria ed Emilia. Questa sera il progetto per l'innevamento artificiale approda in Consiglio Comunale. Intanto, grazie alla primissima neve di stagione, domani, domenica e lunedì apre la pista baby e il campo scuola. Sentiamo. La neve c'è, non così tanta da aprire la pista rossa, ma da domani il campo scuola e la pista baby si potranno utilizzare a Santo Stefano d'Aveto. Beh sì, le precipitazioni degli ultimi giorni non sono state molto copiose, però ci hanno permesso con 25-30 centimetri di manto nevoso farinoso di poter aprire il campo scuola baby, sperando in altre precipitazioni di poter comunque aprire anche la parte alta, altre piste anche un po' più impegnative per la nostra utenza. Però adesso si cerca di fare il massimo con la poca neve che abbiamo, ecco. Per incrementare però le presenze in periodo invernale è necessario un investimento importante, così oggi in Consiglio Comunale approda il progetto firmato da Paolo Nassano che prevede il completamento della schiarea avviato 10 anni fa, l'installazione di cannoni e lance per l'innevamento artificiale che consentirebbero l'apertura continuativa del campo scuola e della pista rossa nella parte alta del comprensorio. Il tutto mentre il prossimo 27 dicembre apre la cucina al rifugio Montebue e mentre il Comune stanzia 250.000 euro, 100 subito
agosto, gli altri a primavera, per realizzare 2 piani di camere sempre al Monte Bue. Per il completamento della schiarea servono invece circa 1,5 milioni di euro, 700.000 per il primo lotto che il Comune ora chiederà alla Regione. Intanto la neve che già c'è offre la possibilità di un Natale prettamente invernale agli ospiti della Val d'Aveto. Sicuramente Santo Stefano d'Aveto come comune e l'associazione Aspetta che se ne occupa con Babbo Natale di questo weekend richiama come sempre un gran numero di persone e sicuramente pensiamo che l'apertura degli impianti possa comunque creare una linea di continuità con queste attività che da anni portano avanti nel comune di Santo Stefano d'Aveto. Ci sembrava anche giusto comunque mettere tutto l'impegno per dare la disponibilità di anche una piccola zona sciabile nel periodo natalizio per tutta la vallata e Santo Stefano d'Aveto in particolare, per tutti gli esercenti. Ecco. Ricordiamo quali saranno gli orari di questi primi 3 giorni di apertura. Gli orari apriamo alle 9 di mattina e chiuderemo alle 15:45 la sciovia e alle 16 l'impianto di risalita Rio Freddo Prato Cipolla, scusate. Speriamo che mantenga giusto anche solo la temperatura fredda, poi se arriverà neve la accogliamo molto bene, ha messo bel tempo e speriamo che l'utenza ci venga a trovare perché sicuramente i nostri monti sono sempre uno spettacolo imbiancati. La Regione Liguria ha messo a disposizione del Comune di Chiavari la somma di 65.531 euro quale fondo per la morosità incolpevole. L'amministrazione potrà usufruire di questa somma per erogare contributi per la prevenzione dell'esecutività degli sfratti per morosità incolpevole nei confronti di nuclei familiari morosi per la sopravvenuta impossibilità a pagare il canone locativo. Nel 2018 l'ufficio casa del Comune di Chiavari ha assegnato contributi pari a 84.000 euro circa per consentire a 12 famiglie di risolvere gravi emergenze abitative. La cronaca, la polizia stradale della Liguria ha scoperto un'associazione a delinquere finalizzata all'evasione dell'IVA nell'ambito dell'acquisto di automobili. Sono stati disposti sequestri preventivi per oltre 600.000 euro e messe misure di custodia cautelare nei confronti degli autori della frode. La persona considerata a capo dell'organizzazione si trova in carcere, mentre altri 4 soggetti sono agli arresti domiciliari. Sono state effettuate perquisizioni in oltre 20 siti nelle province di Genova, Savona, Milano e Aosta. L'indagine è stata condotta per conto della Procura della Repubblica di Genova. Il gruppo operava nel settore degli acquisti di auto fra paesi dell'Unione Europea, falsificando la documentazione presentata agli uffici della motorizzazione al momento di immatricolare le automobili. Questo per far apparire gli acquisti come effettuati direttamente da parte di soggetti privati e dunque già assoggettati a IVA o ricadenti nella più favorevole fattispecie fiscale di acquisto. Negli ultimi 3 anni il sodalizio criminale è diventato punto di riferimento del mercato di vendita nazionale di auto di prestigio destinate ad una clientela di target medio-alto. E c'è stato un incidente questa notte a Santa Margherita Ligure, è successo poco prima delle 3 sulla strada che porta a San Lorenzo della Costa. Un'auto con a bordo 2 giovani è andata a sbattere a bordo strada. Sul posto per i soccorsi l'automedica del 118, la Croce Rossa di Santa Margherita Ligure, la Croce Bianca Rapalese e i Carabinieri. Fortunatamente le condizioni dei 2 ragazzi non sono gravi e dei 2 feriti uno è stato portato all'ospedale San Martino di Genova, mentre il secondo è rimasto sostanzialmente illeso ed è stato portato al pronto soccorso di Lavagna. San Giuseppe ha vissuto il suo servizio nel silenzio e ha custodito così il figlio di Dio e sua madre. Lo ha ricordato il vescovo celebrando l'Eucarestia a Villa Gimelli nella residenza gestita da Anfas. Nell'ambito del tradizionale incontro per lo scambio degli auguri natalizi, la Santa Messa è stata animata dagli ospiti della struttura. Vediamo. I ragazzi ospiti dell'Anfas Villa Gimelli hanno aperto le porte della struttura che li accoglie ogni giorno ai familiari, agli amici e ai sostenitori, oltre che agli amministratori locali, per il tradizionale scambio degli auguri natalizi che quest'anno ha avuto al suo centro la Santa Messa celebrata dal vescovo Alberto Tanasini. Una presenza più che gradita in un anno speciale che si sta per chiudere, quello del 60° anniversario di fondazione. Al termine della celebrazione dell'Eucarestia, il vescovo ha trascorso poi l'intero pomeriggio con i ragazzi ospiti, i loro familiari e il personale della struttura. È stato un regalo, veramente un regalo enorme. E oltre al regalo è il significato di famiglia che si respira qui a Villa Gimelli, significato che comunque viene rinforzato da questa presenza, da queste presenze. Veramente
è una giornata particolare. Nel corso della celebrazione della messa, il vescovo ha invitato a guardare nel presepe la figura di San Giuseppe, il padre silenzioso che prende su di sé l'impegno forte a spendersi per Maria e per Gesù. Impariamo da Giuseppe a fidarci di Dio. Anche noi impariamo da Giuseppe a fare volentieri quello che capiamo essere il desiderio di Dio per noi. L'Anfas Villa Gimelli serve ragazzi ospiti provenienti dal Tigullio occidentale e dal Golfo Paradiso. Seguiamo un centinaio di ragazzi, 38 in regime residenziale, poi semiresidenziale, ambulatoriali, domiciliari. Abbiamo una cinquantina di dipendenti più una ventina di consulenti, pertanto anche una realtà estremamente significativa dal punto di vista anche occupazionale ed economico. Il costo del servizio è in parte a carico della parte pubblica, ma in larga parte e in maniera sempre più preponderante in questi anni pesa sulle spalle delle famiglie. Questo però non scoraggia i responsabili della struttura che portano avanti il lavoro iniziato da Rosina Zandano 30 anni fa. Era una cosetta piccola, una cosetta semplice, adesso è una cosa ben più complicata. I contributi statali, le varie provvidenze, le varie rette sono sempre più in fatica, ma noi ce la metteremo tutta con l'aiuto delle nostre famiglie, di tutti quelli che ci circondano, delle amministrazioni pubbliche ma anche dei semplici volontari. Faremo raccolte fondi, faremo quello che dobbiamo fare per mantenere tra l'altro la qualità dei nostri servizi e non lasciare a casa nessuno. Questo è il nostro impegno, il mio impegno anche come Presidente. Anche nella residenza protetta Castagnola di Chiavari il Natale è arrivato anticipatamente. La festa per gli anziani ospiti è stata animata dal personale dell'ente con la partecipazione dei familiari che si sono potuti fermare a pranzo con i loro cari. La giornata è proseguita con la musica, con la partecipazione di Osvaldo e la merenda. I locali sono stati addobbati con oggetti realizzati dagli ospiti della residenza nelle ore di animazione. Non è mancato il brindisi finale. Natale di solidarietà per i volontari della Protezione Civile che hanno offerto al convento dei frati cappuccini di Chiavari generi alimentari necessari per preparare un pranzo per i più poveri per circa 50-60 persone. Domani dunque la mensa dei frati aprirà come di consueto le porte ai bisognosi intorno alle 11:30 con gli alimenti donati nei giorni scorsi. I frati desiderano esprimere profonda gratitudine per questo gesto di solidarietà. E nella sala consigliare del Comune di Rapallo questa mattina si è svolto il tradizionale scambio di auguri tra amministrazione e dipendenti. A ricordare il significato più profondo delle festività natalizie in apertura della cerimonia è stato il parroco Don Stefano Curotto che ha letto una poesia di Salvatore Quasimodo, Natale. Successivamente ha preso la parola il segretario generale Ettore Monzù che ha ringraziato il personale per l'impegno profuso nel corso dell'anno. Dopo gli interventi del consigliere incaricato al personale Giuseppe Candido e del sindaco Bagnasco sono stati consegnati i riconoscimenti ai dipendenti comunali andati in pensione nel 2018. Babbo Natale in anticipo sul calendario di marcia ha consegnato oggi regali ai piccoli pazienti del reparto di pediatria dell'ospedale di Lavagna. I doni sono frutto della raccolta promossa dal gruppo Amici della Madonnina in collaborazione con il Circolo Acli-Fanine di Chiavari. Grazie alla generosità di tante persone la raccolta di giocattoli è stata particolarmente ricca e ha consentito agli organizzatori di distribuire molti regali. Ad accogliere Babbo Natale il primario del reparto, la direzione sanitaria e tutto il personale. E restiamo a Lavagna perché è attivo da oggi il servizio di raccolta dell'olio esausto alimentare. Questa mattina si è svolta la presentazione, nuovi contenitori sono stati installati in 5 zone del territorio comunale: Piazza Cordeviola, Piazza Vittorio Veneto, Cavi Borgo, Cavi Arenelle e Piazzale Europa, in sostituzione dei precedenti. La nuova ditta affidataria del servizio è la Eco Energia SRL con sede legale a Bressanone e sede operativa a Firenze. Sentiamo. Come funziona il servizio? Allora, il servizio funziona in modo molto semplice quanto fruibile per la cittadinanza. Possiamo anche vedere il servizio che funziona. Comunque i cittadini arrivano al punto di raccolta, sollevano il coperchio e possono conferire direttamente con le loro bottiglie, i loro contenitori l'olio all'interno di cisterne che hanno una grata in superficie che permette un primo, scrematura dell'olio per purificarlo da eventuali residui di cottura e di cucina. Poi chiudono il coperchio e possono terminare così il loro conferimento.
Ci sono orari per il conferimento o è sempre accessibile? No, il conferimento è sempre accessibile tutti i giorni e noi una volta riempite le cisterne all'interno passeremo per il recupero e aspireremo l'olio e lasceremo tutto nuovo e pulito per il nuovo conferimento. Perché è importante riciclare l'olio che si usa in cucina? È molto importante in quanto basti dare un numero a livello ambientale, 1 chilo di olio alimentare esausto sversato in una superficie d'acqua copre 1 chilometro quadrato, quindi distruggendo tutto quello che c'è sotto, e anche a livello economico, diciamo, perché sversato nel lavandino, come può essere il caso delle scatolette di tonno ad esempio, può andare ad intassare le reti fognarie comportando dei costi per la pulitura, insomma, e il recupero. Qui siamo in piazza Vittorio Veneto, un primo punto di raccolta, ce ne saranno altri sul comune? Ce ne sono già altri 5 distribuiti nel comune di Lavagna. E torna l'appuntamento con il concerto di Natale proposto dall'Associazione Culturale Simon Boccanegra. Domenica alle 17 all'Auditorium San Francesco di Chiavari verrà proposto lo spettacolo Morricone 60 anni di musica, un appuntamento promosso dal comune di Chiavari e dal villaggio del ragazzo. Sentiamo. E 60 anni di musica vuol dire anche tantissimi premi, vuol dire più di un Oscar come miglior colonna sonora. Sono film che appunto sono stati un pochino la colonna sonora della nostra vita, 60 anni di carriera. Tra l'altro un mese fa più o meno ha compiuto anche 90 anni il maestro Morricone, che possiamo dire sicuramente che è il compositore vivente più conosciuto italiano più conosciuto nel mondo, e insieme a Bocelli anche il musicista italiano più conosciuto al mondo sicuramente. Chi salirà sul palco? Salirà sul palco una formazione scelta, diciamo così, i solisti dell'orchestra Chiavari Classica, orchestra prevalentemente di archi, con la partecipazione dei solisti Alessandro Magnasco al pianoforte, Andrea Cardinale al violino, Gianluca Campi alla fisarmonica e la soprano Elisa Benadduce e io. Quali saranno i brani più conosciuti che verranno proposti? E a parte 2 omaggi al momento, diciamo, no? Che sono O mio signor dal Largo di Handel, dal Messia di Handel, e Cantique de Noël, cioè 2 omaggi al Natale. Poi i brani più famosi saranno quelli che tutti conosciamo: La leggenda del pianista sull'oceano, Nuovo Cinema Paradiso, C'era una volta all'Ouest, C'era una volta in America, Giù la testa, eccetera. 60 anni di musica con quella di Morricone, un appuntamento dell'Associazione Culturale Simon Boccanegra Onlus, un invito aperto a tutta la città. Sì, è un concerto di Natale in collaborazione col villaggio, col patrocinio del comune di Chiavari, all'Auditorium di Chiavari, domenica 23 dicembre, prossima domenica, ore 17. Invitiamo tutti a partecipare perché è davvero musica bella, del grande maestro, musiche che conosciamo perché sono in buon parte colonne sonore di film che davvero hanno fatto un po' la storia di questi anni. Un bel modo di dirci buon Natale e un bel modo anche di dire che la vita è grande e bella perché la musica la interpreta e ne mette in rilievo la bellezza. Siamo allo sport, la pallanuoto Serie 1 domani pomeriggio alle 18 andrà in scena nella piscina di Sori, una classica del campionato italiano, Prorecco Brescia. La super sfida vede i lombardi avanti di 3 punti in classifica rispetto ai biancocelesti che sperano di trovare sotto l'albero di Natale i 3 punti della vittoria. E per la A1 femminile domani le ragazze del Rapallo Nuoto saranno in trasferta nella vasca dei Torre del Grifo Village a Catania. Fischio di inizio alle 16, tra le protagoniste del match Agnese D'Amico, difensore alla sua prima stagione in giallo-blu, che proprio a Catania è nata 24 anni fa. Per le rapallesi si conclude con questa partita un anno da incorniciare con il 3° posto alla Final Six scudetto della scorsa stagione, la conquista del titolo italiano Under 19 e un percorso ancora tutto da scrivere in questo campionato. Adesso nella nostra agenda gli appuntamenti in programma per la giornata di domani. Vediamo.
Appuntamenti in agenda per sabato 22 dicembre dalle 9 alle 12 nel borgo di Conscienti Anè, appuntamento con il mercatino agricolo di Natale. Nell'occasione si potranno visitare le botteghe del borgo e il caratteristico presepe. Cerimonia di confuoco all'Auditorium delle Clarisse di Rapallo. Dalle 10 si svolgerà il tradizionale scambio degli auguri e le consegne tra i sestieri. A seguire la premiazione del concorso Ama la tua città. Arriva Babbo Natale a Lavagna dalle 10 alle 12 in via Matteotti, laboratori natalizi e preparazione della letterina Babbo Natale. Dalle 15 alle 18 consegna della letterina e fotoricordo. Mercatino di Natale in piazza Marchesani a Calvari nei pressi del campo sportivo dalle 10 alle 17 in esposizione oggettistica, idee regalo, prodotti agricoli e artigianali saranno esposti alla vendita. In contemporanea all'Ascito Cuneo sarà visitabile la mostra Magie del Presepe. Inaugurazione del nuovo distaccamento dei volontari di protezione civile alle 11 nel Palazzo Comunale di Ne. Dopo il taglio del nastro, la benedizione dei locali ed un piccolo rinfresco. Dalle 14.30 alle 16 prenderà il via il Natale nel borgo di Cavi, giochi, canti a sorpresa, cioccolata calda e un Babbo Natale speciale che raccoglierà regali per i bambini più bisognosi. Sarà aperto alle visite l'artistico presepe realizzato dalla confraternita di Nostra Signora del Carmelo nella parrocchia di Santo Stefano del Ponte a Sestri Levante. Gli orari di apertura saranno dalle 15 alle 17.30 nei feriali, 15-18 nei festivi. Babbo Natale della Protezione Civile dalle 15 alle 17.30 sul piazzale della chiesa di San Rocco a Camogli. In caso di maltempo la manifestazione sarà ospitata nel teatrino di San Nicola. La 28ª mostra dei presepi artistici di Fontaneglia aprirà i battenti dalle 15 alle 18 nei locali dell'oratorio di San Giacinto. Nella palestra comunale di Deiva Marina dalle 15 giochi, musica e tanto divertimento in compagnia del clown Prezzemolina. Con fuoco anche per il comune di Sestri Levante dalle 15.30 partenza del corteo da Piazza della Stazione. Parteciperanno la Società Filarmonica Sestrese, Nino Durante, Marcello Vaglio, Paolo Regati e il gruppo Alpini primo settore Vara Petronio. In piazza Caprera, Santa Margherita Ligure, dalle 16 concerto per la città con la band Zena Singers e lo spettacolo Cantautori. L'associazione Vecchio Borgo, con la collaborazione della Proloco Capitaneato di Rapallo, organizza la 10ª edizione del Presepe Vivente. Alle 16 in piazza Davigo sarà posizionato un tradizionale gozzo che accoglierà Gesù Bambino. A seguire la benedizione del parroco e una breve rappresentazione con le letture di Mario Forella. Alle 16 nella sala Aldo Solari del Circolo Aclifanin di Chiavari incontro con Don Pino De Bernardis che parlerà su Natale 2018. Gesù c'è. All'oratorio di Sant'Erasmo a Santa Margherita Ligure dalle 16 Castagnate alle 17 concerto di ottoni e fiati del Sant'Emo Group. Nell'occasione sarà inaugurato il presepe. Inaugurazione della mostra fotografica Diamo i numeri a cura del Circolo Fotograficamente nella sala Albino di Piazza Ravenna Lavagna. L'apertura dalle 16 alle 19. Al Santa Claus Village in via Gramsci a Santa Margherita Ligure laboratori per bambini, Casa degli Elfi, favole preziose a partire dalle 16. Prima accensione per il presepe allestito nel Mulino Rapria a Belpiano di Borzonasca. Dalle 17.30 alle 20 si potrà ammirare la suggestiva rappresentazione curata da Andrea Corbetta. Il mulino sarà aperto alle visite tutti i festivi e prefestivi sino all'Epifania e successivamente le domeniche sino a febbraio. Alle 17.30 all'Auditorium San Francesco di Chiavari concerto e Christmas Mandolin Journey con il Carlo Aonzo Trio. Gran galà di Natale dalle 18 alla Casa della Gioventù di Rapallo con la Società Ginnastica Rapallo. Nel salone parrocchiale del Circolo Anspi e San Marco a Sesta Godano concerto di Natale organizzato dalla Corale Valdivara. Le offerte della serata saranno devolute all'Associazione Genitori Soggetti Autistici. Alle 21 nella Basilica di Santo Stefano a Lavagna si terrà il concerto di Natale Il nostro presepe organizzato dal Corpo Bandistico Città di Lavagna con interventi sulla tradizione a cura di Francesca Marini. In chiusura uno sguardo alla nostra programmazione. Questa sera su Telepace 1, canale 15 alle 21.10 la nuova puntata di Noi Chiesa, la rubrica dedicata alla vita della nostra diocesi. Vediamo in anteprima i titoli. Augurare vuol dire desiderare il bene. Il Vescovo ha espresso questo auspicio per i fedeli della diocesi, incentivandoli a coltivare i rapporti di amicizia, solidarietà e aiuto reciproco già presenti.
Auguri di Natale fra il Vescovo e i sindaci. Monsignor Tanasini ha sottolineato il forte legame di solidarietà nei momenti difficili, invitando a sviluppare il sistema Tigullio di aiuto reciproco. Improntare la propria esistenza alla giustizia e all'amore reciproco, la riflessione del Vescovo durante l'incontro natalizio con le comunità migranti della diocesi. Un Natale che arriva sotto i migliori auspici alla Fincantieri di Riva Trigoso. Monsignor Tanasini ha visitato il cantiere rivano invitando ad anteporre sempre l'uomo alle strategie aziendali. Come San Giuseppe, silenzioso custode della vita di Gesù, il servizio di Anfas per i fragili è sempre più prezioso e affidabile. Fra mille difficoltà si è rinnovata la tradizione dello scambio di auguri prenatalizio. L'adorazione e la preghiera sostengono la speranza della diocesi. Appello del vescovo Alberto Tanasini ad aderire alla comunità Promundi Vita, che si impegna nella preghiera per le vocazioni. Messa di Natale per le lampade ardenti all'Acquarone. C'è un profondo legame tra gioia e adorazione eucaristica, ha sottolineato il vescovo di Pavia che ha presieduto l'Eucarestia. Presepe vivente in uscita per il Maria Luigia di Chiavari. I bambini hanno rappresentato la Natività in pieno centro e non nelle aule chiuse della scuola. Ed è tutto per questa edizione di Tigullio oggi. L'informazione torna domani alle 12:45 con la prima edizione del TG13. Tutte le notizie le trovate sul nostro sito teleradiopace.com. Grazie per essere stati con noi e buon proseguimento di serata.